C'era una volta, e forse c'è ancora, una meravigliosa foresta, proprio ai margini della città. In questa foresta, assieme a tanti animali, viveva anche uno sciacallo. Era curioso, come tutti, e spesso si perdeva nel cercare cose nuove. Una sera dolce e tiepida, lo sciacallo, guardando in alto, vide una lucciola e cercò di afferrarla. Spiccò un balzo e pluff! Finì dentro ad un vascone pieno di colore blu, lasciato là dal tintore di stoffe. La lucciola, divertita, lo guardò e volò via. Il giorno dopo, lo sciacallo arrivò al fiume. Quale non fu la sua meraviglia nel vedersi specchiato e scoprirsi tutto blu? Oh, chissà come verrò preso in giro, pensò, e preoccupato se ne tornò nella foresta. Stava tranquillamente passeggiando quando su un albero comparve una scimmia. Disse: non ho mai visto un animale con il colore come il tuo. Che creatura sei? Io sono una specie unica, disse lo sciacallo e continuò la sua strada, pensando tra sé e sé che forse quella pelliccia era in realtà una grande occasione. Si imbatté in una tigre. Disse la tigre, e lo sciacallo ne approfittò. Inchinati, animale, perché io sono un re. E la tigre ubbidì. Lo sciacallo allora aveva capito che poteva fare davvero quello che voleva e si procurò un trono per salire in alto. Da lì chiamò a sé tutti gli animali. Arrivarono il barbagianni, l'elefante, la tigre, la scimmia, il serpente, e tutti si dovettero inchinare. Io non sono come gli altri sciacalli, disse. Io sono blu e quindi il più potente di tutti. Quella prova di forza non gli bastò. Voleva davvero diventare re e, calata la sera, si preparò e chiamò a sé gli altri sciacalli. Sia ben chiaro, disse, che qui comando io. Io sarò re, perché io non sono come voi e non faccio le cose che fate voi. E così dicendo, si incoronò. Nella notte, però, gli altri sciacalli si riunirono. Quella storia non li convinceva proprio, e fu così che il più anziano architettò un piano. Andiamo lassù, dove splende la luna, e urliamo verso di lei con il nostro ululato, come solo noi sciacalli sappiamo fare. Se è diverso da noi, non verrà. Se invece è uno come noi, come io immagino, vedrete che non saprà trattenersi. E fu così che raggiunsero la piana e iniziarono ad ululare la luna. Dopo pochissimo tempo, ecco arrivare anche lo sciacallo blu. Il richiamo era stato più forte di lui
e si mise come gli altri a ululare alla luna. Gli sciacalli allora si girarono verso di lui e gli dissero: «Ah, e tu non fai le nostre cose? È vero, tu vuoi essere più potente e questa è l'unica differenza». Lo sciacallo allora, smascherato, indietreggiò verso il fiume e la sua corona cadde a terra. Arrivarono il serpente, gli altri sciacalli, l'elefante, la tigre, la scimmia e il barbagianni. E così gli dissero: «Chi fa il prepotente con gli altri, in realtà è più debole degli altri». Lo sciacallo se ne andò. E in quella meravigliosa foresta nessuno più portò una corona in testa.